Buona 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 Allora, guarda, guarda. No. Ah, cazzo. Viaggiamo tranquillo, cazzo. Sono io che ero proprio portato. Ninja, ora sbagli. Quanto vuoi? Questo io andavo tranquillo. Ti stavo a fare l'uscita. Se no, io ero un po' bello fermato. Avevo visto che era veloce. Ecco. Piano. Rapide. Piano. Tanto. Sì. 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 Grazie a tutti